Abbiamo rodato la macchina questa mattina, comunque il flusso è stato continuo e la gente sta rispondendo bene, c'è la volontà, ecco, di rispondere bene a questa necessità che ha tutta diciamo, l'ULSS 2 di studiare il fenomeno, ecco, nei minimi particolari. Quello che abbiamo chiesto alla popolazione è appunto di pensare non a se stessi, ma pensare ai propri cari e a tutta la comunità. E vedo che il messaggio è arrivato e voglio ringraziare tutti i cittadini di Cavaso perché stanno rispondendo in una maniera magnifica. Generalmente le persone reagiscono, devo dire, piuttosto bene. Alcune naturalmente sono più preoccupate, ma chiedono al massimo cosa si sente, le sensazioni quando il tampone entra nel naso e arriva fino alla nirinofaringe. Per quel che riguarda i bambini, invece, cerchiamo sempre naturalmente di tranquillizzarli chiamandoli per nome e coinvolgendo soprattutto i genitori. È chiaro che in alcune situazioni i bambini proprio non sono disposti a sottoporsi al tampone e qui l'aiuto dei genitori è fondamentale ed è richiesto anche un approccio abbastanza energetico da parte dell'operatore che effettua il tampone. Ma devo dire che a parte qualche lacrima e qualche guardo impaurito, non c'è nulla di cui preoccuparsi e nulla che ha impedito il corretto tamponamento anche dei minori. Il tampone rapido, il test antigenico e anche il tampone molecolare sono molto facili da effettuare. L'unico rischio che abbiamo riscontrato in alcuni casi con i bambini è che se muovono violentemente e improvvisamente la testa c'è il rischio che il tampone si spezzi, ma per ora non abbiamo registrato nessun caso di questo tipo e tutti hanno collaborato in maniera più che ottima e lo screening sta procedendo eccellentemente. Non avevo nessun dubbio, ma il supporto delle associazioni di Cavaso è essenziale. Sono delle splendide persone che si spendono in ogni momento per la propria comunità e io personalmente e tutta l'amministrazione ringrazio dal più profondo del cuore tutte queste persone, le conosco una a una e non mi hanno mai lasciato da solo.